Musica Situazione gravissima, la Gravina in Puglia Sembriamo in pieno inverno, la grandine grossa e fitta Sembra che sia arrivata la prima neve a Gravina Una tempesta elettrica con un po' di temporale Ci sta boffendo Gravina in questo momento Chicchi di grandine, il più piccolo è quasi 3 centimetri, è incredibile In diretta per la voce news da Gravina in Puglia Gravina in Puglia La situazione è veramente critica Credo, anzi sicuramente, i sottopassaggi saranno allagati Aspettiamo di ricevere notizie della Polizia Municipale E poi vi faremo sapere E non accenna a diminuire Il vecchio proverbio dei contadini dice L'acqua che non è fatta sta sempre in cielo E la sta buttando giù tutto adesso Guardate come sono grossi Gravina in Puglia Gravina in Puglia Quelli che vedete sono i fischini grandi Per dire che cadendo a terra sul parapetto e il balcone si rompono Sono grossi, sono proprio grossi Benvenuti al sud Ok Diciamo che è grande Per terra Per terra Io non vorrei essere nei panni di quella macchina adesso Gravina in Puglia